In questo momento abbiamo però da considerare, oltre all'aumento del numero dei casi, anche quanto pesa nell'aumento del numero dei casi la presenza delle varianti, perché sapete che le varianti, è stato detto, lo diciamo ogni giorno, è legato soprattutto ad una maggiore contagiosità. E proprio per la contagiosità delle varianti è necessario un monitoraggio molto stretto, come da circolari ministeriali, per identificare i casi ad esse legati. Nel corso del punto stampa del presidente Zaia, la dottoressa Russo ha spiegato dunque che sarà utilizzato il metodo originale per rafforzare il sistema del tracciamento e dell'isolamento. Per ogni caso che viene ad essere segnalato, la quarantena non è più di 10 giorni, ma è di 14 giorni, come era all'inizio nella fase 1, se vi ricordate, quindi più cautelativa da questo punto di vista. Si chiude con un tampone molecolare negativo e poi, per quanto riguarda il contact tracing, stiamo portando avanti un'azione che è analoga a quella che avevamo soprattutto nelle fasi più problematiche dell'andamento dell'epidemia, che non considera soltanto i contatti stretti, ma anche i contatti a basso rischio. Fino a 14 giorni prima. Questo per isolare più persone possibili e bloccare il virus. Che cosa cambierà invece per i casi di positività a scuola? Un'attenzione particolare ce l'abbiamo nel monitoraggio di tutti i casi di positività che si riscontrano in ambito scolastico. È importante che noi sappiamo se sono determinati da variante o meno. Il fatto che siano determinati da variante ci porta praticamente a ricercare gli altri casi come sempre, però nel caso in cui troviamo un altro positivo, il provvedimento, oltre che alla classe, potrebbe essere esteso al singolo istituto. Questo per evitare che rapidamente possa interessare più soggetti. Con un cluster da variante, ovvero 2 o più casi collegati fra loro, si potrebbe dunque chiudere l'intero istituto, ma le modalità d'azione saranno decise entro i primi giorni della prossima settimana. Lo valuteremo in base anche alla situazione epidemiologica in cui insiste la scuola. È un'analisi che considera i casi specifici in un contesto più generale, che è un contesto di distretto oppure in un contesto di provincia. Speriamo di non farlo in un contesto di regione, proprio perché vorremmo lavorare in maniera più mirata.